allora com'è sto assetto? ahi si ho messo... siamo soli? e vabbè tranne quelli che si sentiranno tramite il gioco ma ce l'hai tu l'assetto da bagnato? ho finito la prima gara prima ma io ho lasciato le mie standard 7-6 si quelle lì puoi rispondere in codice si quelle lì infatti non so neanche come partire se direttamente con le bianche le gialle le rosa io volevo fare rosse e gialle faccio gialle fai il giallo rosa e giallo più rosa nera e blu il colori power rangers cosa che concentriamoci anche se no sbagliamo aspetta che sto passando il muro di candy crash il muro di candy crash anch'io però c'è i panda che stanno morendo i cuccioli ice candy crash adesso dobbiamo guidare a 300 all'ora dai metti un muoviamo ma come i soliti piloti sono sempre attaccati al cellulare tutte le volte tutti i giovedì sera dobbiamo fare lezioni di francese eh sì la connessione sì la botte di vita sta connessione gt non penserai mica che noi riavviamo per farti eh se cadi noi siamo dispiaciuti ci piace acqua all'inizio all'inizio cosa che concentriamoci anche se no sbagliamo che cazzo è sto qua mi è comparso uno davanti sono sempre Luca lo stesso corri ragazzo laggiù vola tra lapidi blu corri in aiuto di tutta la gente dell'umanità vola e va per la terra vola e va tra le stelle tu che vuoi diventare chi jing ba cuore acciaio jing ba cuore acciaio cuore di un ragazzo che senza paura sempre lotterà si tuffa dalle stelle giubbicchiata se sei nemico prega è già finita la morte batti e testi dice ma zinga ha la mente di terzo io ma tutto il resto fa da sé non conosce la paura ne sai dolore che cos'è lotta accade si rialza sempre vincerà ma zinga pari pancum eccomi qua pari pancum ma chi lo sa se babbo mamma e torciglio lo sa anche io son proprio io pari pancum spesso lo sai pari pancum combino guai ma posi e negai coppia sarà e il guaio presto sparirà prendi la vita con allegria sei il vestagliolo più che mai ovunque passi lasci una scia di confusione piena di guai che gara di merda